schiarimento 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 corpo nazionale, vincili del fuoco il corpo nazionale, vincili del fuoco salvi alla vita agli altri, il resto conta poco salvi alla vita agli altri, il resto conta poco il pompe e le paura non ne ha anche se di notte suona la sirena quando noi usciamo nessuno più ci frena il pompe e le paura non ne ha il pompe e le paura non ne ha portiamo il soccorso a chi ci chiede aiuto portiamo il soccorso a chi ci chiede aiuto un giorno senza rischio per noi è non vissuto un giorno senza rischio per noi è non vissuto il pompe e le paura non ne ha il pompe e le paura non ne ha quando le fiamme avanzano non abbiamo timore quando le fiamme avanzano non abbiamo timore portiamo Santa Barbara dentro il nostro cuore portiamo Santa Barbara dentro il nostro cuore il pompe e le paura non ne ha il pompe e le paura non ne ha glorioso, glorioso, drago!